guidata dal maestro Stefano Logliato. Ecco i tanti labari della regione Friuli Venezia Giulia, Trentino, Alto Adige e Veneto. E dopo la fanfara, i labari, i medaglieri, il gonfalone della città di Bassano, arriva in piazza Garibaldi la staffetta Cremisi della Pace, organizzata dall'Associazione Nazionale dei Bersaglieri per il centenario della traslazione della salma del Milite Ignoto da Aquileia all'Altare della Patria a Roma. Dal podista e da due altri bersaglieri in perfetta divisa. È la prima tappa veneta della staffetta che unirà Trento con Trieste, ripercorrendo il fronte del primo conflitto mondiale, toccando alcuni dei luoghi di memoria più significativi della Grande Guerra. 6 delle 11 salme di militi esumate partirono proprio dal Veneto alla volta di Aquileia. 4 sostarono presso la caserma Cimberle Ferrari a Bassano per 7 giorni e 7 notti. La numero 1 proveniente dal Trentino, la 2 dal Pasubio, la 3 dall'Ortigara, la numero 4 dal Montegrappa. Il 28 ottobre 1921 Maria Bergamas, che in guerra aveva perso un figlio, scelse ad Aquileia tra le 11 salme arrivate il Milite Ignoto. 100 anni dopo, la staffetta della pace dei bersaglieri vuole ricordare quei fatti, onorare il Milite Ignoto, onorare tutti i caduti. Vi ringrazio per l'invito ricevuto, ma mi spiace comunicarvi l'impossibilità di poter presenziare. Dopo la lettera di saluto del presidente del Veneto Luca Zaia e i discorsi delle autorità, la cerimonia si è spostata in piazzale Trento, al monumento dei bersaglieri. La città di Bassano, medaglia d'oro al valor militare, saluta così la staffetta Cremisi della Pace, nel ricordo di ogni soldato che ha perso la vita sul fronte, qui come sul Monte Grappa, seconda tappa veneta della staffetta dei bersaglieri.